Pierluigi Pranca, nonna. Il lento incedere era preludio ai suoi pacati discorsi. Catturava il mio giovane entusiasmo e lo conservava nella mente per i momenti uggiosi. Sulla sedia vicino alla radio ricamava pensieri mentre il basilico profumava d'estate. Appoggiata al davanzale seguiva le rondini per catturarne il volo. Nel paniere dei fiori di zucca si specchiava e con l'odore del pane fresco accarezzava ricordi contadini. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.